Grazie per essere venuto. Allora, che cosa vuoi da me? Solo esserti amica. Mason l'avrebbe voluto. Tyler, io so di Mason. E di te. Sai che cosa? So che sei un lupo mannaro. E so che la tua amichetta Caroline è un vampiro. Come fai a sapere di lei? Non li senti dall'odore. Oh mio Dio. Sei proprio nuovo. Quante volte ti sei trasformato. Ehi, io posso aiutarti. Sai dove è Mason? È morto, Tyler. È stato ucciso. No. Vuoi sapere chi è stato? Adesso basta. La tua piccola vampira bionda. No. No, non l'avrebbe mai fatto. Lei e i suoi amichetti vampiri lo stavano inseguendo. Caroline è l'unico vampiro della città. Te l'ha detto lei. Ha mentito. Questa città pullula di vampiri. Ma non ti preoccupare. Li prenderemo tutti. Chi sei tu? Sono tua amica. Ci sono altri come noi e stanno arrivando.